è il sogno la prima volta un anno prima di Svobre prima di Svobre avendo un solo un solo Ciao a tutti siamo tutti, siete bellissimi come state? Tutto bene? mamma mia, grazie per essere venuti anche di come io, ho fatto venuti posso avvisare? Foto Se ci mettete l'un è più bello 3, 2, 1, 1 Sperate ragazzi